Qui noi siamo, siamo da una taglia d'Azzurro, e mai Gesù ci perderà, noi stiamo sempre qua quando l'inter giocherà, perché l'idea è la sfada dell'Utra. Per Azzurro il colore cambiamo, per Azzurro se è tutto per noi, a San Siro, l'Italia e l'Europa, se la fede di voi colpa. Azzurro